L'impianto a pavimento a secco si differenzia rispetto a un impianto a pavimento tradizionale che viene chiamato ad umido perché non c'è più il massetto a copertura dell'impianto su cui poi viene realizzata la pavimentazione. Nell'impianto a secco, quindi, si posa direttamente la pavimentazione al di sopra dell'impianto. Per poterlo fare, ovviamente, è necessario andare a realizzare dei pannelli apposta che consentano l'eliminazione del massetto. Infatti, in un impianto a pavimento, a umido, il massetto svolge una duplice funzione. Innanzitutto quella di creare un sottofondo liscio e planare su cui è possibile andare poi ad incollare la pavimentazione senza problemi, e in più serve a catturare il calore dalle tubazioni radianti e distribuirlo in maniera omogenea in superficie per poi avere un pavimento tutto alla stessa temperatura. Per fare questo, come devono essere fatti i pannelli? Innanzitutto i pannelli devono essere fresati per contenere la tubazione in maniera tale che una volta posato il tubo ci sia già una superficie liscia, planare e sufficientemente stabile e robusta per poter andare a posare poi la pavimentazione finale. E quindi appunto noi andiamo a realizzare tutti i nostri pannelli a secco in questo modo, quindi andando a prendere l'isolante che può essere di vari materiali. Abbiamo ad esempio un pannello che si chiama EcoDry, che è in fibra di legno dello spessore di 30 mm, fresato per contenere la tubazione dell'impianto radiante e per dare appunto poi già un piano di posa liscio. Abbiamo poi dei pannelli invece realizzati in EPS additivato di grafite e in questo caso si chiamano Dry 26 e Dry 45. Anche qui i pannelli sono sempre dei pannelli isolanti dove appunto è cambiato semplicemente il materiale isolante, cambia lo spessore. Perché queste differenziazioni di spessore? Perché la norma 1264, che è la norma di riferimento per gli impianti radianti, va a dare delle indicazioni di quelli che devono essere gli isolanti, o meglio, indica quale deve essere la resistenza termica minima da garantire con il pannello isolante dell'impianto radiante in funzione di quelle che sono le condizioni degli ambienti sottostanti. Quindi, ad esempio, se andiamo a posare, realizzare un impianto di riscaldamento a pavimento su un piano primo dove sotto abbiamo dei locali riscaldati, la norma ci dice che dobbiamo garantire una resistenza termica minima di 0,75 metri quadri Kelvin su watt. E questo lo andiamo a raggiungere proprio con un pannello da 26 mm di EPS additivato di grafite. Nel caso in cui invece il locale sottostante sia freddo o sia direttamente il terreno, allora in questo caso la norma ci dice che la resistenza termica minima da garantire è di 1,25 e quindi questo valore lo raggiungiamo con il pannello da 45 mm in EPS additivato di grafite. Abbiamo poi anche dei pannelli in XPS, sempre da 26 e 45 mm, sempre in funzione di dove devono essere applicati, quindi se su piani terra o comunque piani con locali freddi sottostanti oppure su piani intermedi. In ultimo abbiamo anche dei pannelli in poliuretano. In questo caso abbiamo pannello dello spessore minimo di 25 mm per gli interpiani e un pannello da 30 mm per i piani terra. Ovviamente la scelta del poliuretano è proprio dettata dal fatto che, avendo un potere isolante maggiore, ci consente di ridurre quello che è lo spessore dell'isolante stesso, mantenendo comunque la resistenza termica richiesta. Quindi tutti questi pannelli, come abbiamo detto, sono fresati per contenere la tubazione, quindi dare già un piano di appoggio liscio e planare per quello che sarà la pavimentazione finale, ma manca un aspetto fondamentale,
abbiamo detto prima che il massetto non solo serve a dare la planarità per la posa della pavimentazione, ma serve anche per fare la distribuzione del calore, quindi prendere il calore dal tubo e distribuirlo in superficie. Nel momento in cui andiamo ad incassare la tubazione all'interno dell'isolante, ovviamente il tubo non riesce a cedere calore in maniera omogenea alla pavimentazione e quindi si va ad inserire un diffusore di calore. Nel nostro caso utilizziamo alluminio puro dello spessore di 5 decimi che è sagomato per avvolgere completamente la tubazione in maniera tale che il tubo resti perfettamente incastrato all'interno di questo diffusore, che quindi ne cattura il calore e poi lo va a distribuire in maniera omogenea su tutta la superficie, dato che appunto i diffusori coprono in maniera omogenea tutta la superficie dei pannelli. L'impianto radiante a secco è comunque, appunto lo dice il nome, un impianto radiante, quindi mantiene tutte le peculiarità e i vantaggi di un normale impianto a pavimento. In più però va ad aggiungere altri vantaggi che sono specifici di questa costruzione a secco. Sicuramente uno dei vantaggi principali è quello di avere una bassissima inerzia termica. Perché? Perché appunto siamo andati ad eliminare il massetto e quindi la massa dell'impianto. Andare a eliminare un massetto in un appartamento di circa 100 metri quadri vuol dire andare ad eliminare circa 9.000 kg di massetto. Questa massa così significativa ovviamente fa capire che creerà dei tempi di risposta molto lunghi del nostro impianto, perché da che inizia a circolare l'acqua calda nella tubazione a che avrò finalmente il pavimento caldo e quindi iniziare ad irraggiare in ambiente il mio calore, passerà sicuramente molto tempo. Allo stesso modo però lo avrò nel momento in cui vado a spegnere l'impianto, questa dilatazione dei tempi, perché nel momento in cui io spengo l'impianto, questi 9.000 kg di massetto andranno avanti per ore a cedere calore all'interno dei miei ambienti. E questo non è un aspetto come potrebbe sembrare a prima vista positivo. Perché? Perché nel momento in cui l'edificio è molto coibentato, andare ad avere questa massa che va avanti ore a cedere calore fa sì che la mia temperatura ambiente mi sfugga. Quindi se anche ho impostato per esempio una temperatura di 20 gradi sul termostato, arrivato a 20 gradi l'impianto si spegne, quindi non circola più acqua calda nelle tubazioni, ma questo massetto caldo andando avanti a cedere calore per ore farà sì che la mia temperatura ambiente mi sfugga e raggiunga i 21-22 gradi, con una diminuzione del comfort ambientale, ma anche ovviamente poi quello che è uno spreco energetico, perché per avere quel caldo in più che non ho richiesto, comunque ho speso energia all'inizio per scaldare il massetto. Un altro aspetto, quindi un altro vantaggio dell'impianto a secco è proprio il risparmio energetico, dato soprattutto appunto da questo discorso, dal fatto di avere un miglior controllo dell'impianto grazie alla minore inerzia, dato anche dalla possibilità addirittura di poter far lavorare in maniera intermittente l'impianto. Posso pensare di far funzionare l'impianto a fasce orarie, di fare delle riduzioni di temperatura senza alcun problema. Perché? Perché l'impianto è molto reattivo e quindi non ha la necessità di rimanere acceso 24 ore su 24 come normalmente si fa con un impianto a pavimento tradizionale col massetto. In più, non avendo di mezzo il massetto, vado ad eliminare quella che è la resistenza termica dello stesso e quindi riesco a lavorare con una temperatura di mandata dell'acqua leggermente più bassa di 3, 4, 5 gradi in funzione di quello che poi sono le condizioni di installazione del mio impianto. Questa riduzione di temperatura di mandata anche qui si va a trasformare in un risparmio energetico, soprattutto quando utilizzo come generatore del calore una pompa di calore. Infatti le pompe di calore sono molto più efficienti quanto più è bassa la temperatura a cui devono produrre l'acqua calda.
Questi sono dei vantaggi in termini di funzionamento. In più poi abbiamo anche dei vantaggi nella fase di realizzazione dell'impianto, soprattutto se stiamo andando a realizzare il nostro impianto in una ristrutturazione. Realizzare un impianto a secco vuol dire andare a realizzare un impianto che ha uno spessore molto più contenuto rispetto a quello di un impianto a pavimento tradizionale. Tipicamente per realizzare un impianto a pavimento ha bisogno di circa 10 cm compresi di finitura. Con un impianto a secco si riesce a realizzare l'impianto a partire da circa 3 cm, 3 cm e mezzo, arrivando fino a un massimo di circa 5 cm in funzione poi di quella che è la scelta della pavimentazione finale da parte del committente. Inoltre, oltre ad avere uno spessore ridotto, ho anche un peso ridotto, perché appunto abbiamo detto che andiamo a eliminare quei 9.000 kg che avevamo in un appartamento di 100 metri quadri. E su una ristrutturazione, su un solaio esistente, andare a sovraccaricarlo con questo peso così importante potrebbe creare dei problemi e quindi potrebbe essere poi necessario dover andare a consolidare il solaio, quindi avere una serie di costi aggiuntivi per consentirmi la realizzazione di un impianto tradizionale, cosa che invece non ho con un impianto a secco. E in ultimo ho una rapidità di intervento completamente diversa. Io realizzo gli impianti in tempi rapidissimi. Perché? Perché non dovendo fare il getto, non ho i tempi morti dati dall'asciugatura del massetto. Tipicamente un massetto necessita di circa 3-4 settimane prima di poter essere pronto alla posa della pavimentazione, addirittura tempi anche più lunghi se la pavimentazione è in legno. E in più la norma, la 1264, mi impone di andare a fare lo shock termico del massetto, quindi andare a fare quello che è una prima accensione per verificare che poi non ci siano problemi nel momento in cui verrà installato il pavimento. Questo shock termico anche lui porta via una settimana abbondante e quindi vuol dire che realizzare un impianto a secco rispetto a un impianto con massetto mi consente di guadagnare almeno circa 1 mese e mezzo di cantiere, che molte volte è un vantaggio di non poco conto, soprattutto appunto se stiamo realizzando interventi in ristrutturazioni, a maggior ragione su edifici magari di terziario piuttosto che edifici scolastici, dove i tempi di intervento sono veramente ridotti. Sopra a un impianto a pavimento a secco è possibile realizzare qualsiasi finitura utilizzando un idoneo strato di ripartizione del carico. Lo strato di ripartizione del carico si rende, diciamo, necessario dato che appunto non siamo andati a realizzare un massetto che di suo tende già a, anzi la sua funzione è anche quella proprio di garantire una resistenza meccanica importante al pavimento. Nel momento in cui non faccio il massetto ci sono tutta una serie di prodotti idonei in funzione di quella che è la scelta della pavimentazione finale. Ad esempio, se il committente vuole posare un parquet sopra l'impianto, lo può posare direttamente flottante sull'impianto stesso, andando a mettere solamente un materassino anticalpestio specifico per parquet flottante e nel nostro caso specifico anche per impianti di riscaldamento, dato che appunto dovendo trasmettere il calore dall'impianto radiante alla pavimentazione, è importante che questo materassino abbia una buona conducibilità e quindi non freni troppo il calore. Quindi questa è l'applicazione più semplice che si può fare sopra un impianto a secco, ovvero posa diretta di un pavimento flottante che può essere in legno o volendo anche in laminato. Un'altra soluzione possibile è quella per la posa delle piastrelle. In questo caso andiamo ad aggiungere sopra al nostro pannello radiante una lastra da 5 mm di spessore,
realizzata in poliestere e alluminio da riciclaggio, che appunto svolge la funzione di ripartitore del carico, serve a distribuire in maniera omogenea i pesi su tutto il pannello, per poi consentire l'incollaggio delle piastrelle su questa lastra, utilizzando un'idonea colla che diamo noi indicazione, una colla cementizia della Mapei super elastica che consenta l'incollaggio su questo tipo di materiale, e poi direttamente quindi appunto la posa della pavimentazione in piastrelle. Un'altra soluzione possibile è quella di incollare un pavimento in legno. Abbiamo visto come prima possibilità quella della posa di un parquet flottante, ma nel caso in cui il committente non voglia un parquet flottante ma voglia un parquet incollato, non ci sono problemi. Semplicemente sopra al pannello radiante si va a posare una lastra di ripartizione del carico in fibrocemento da 12 mm che consente poi a sua volta l'incollaggio del parquet. Non va bene la lastra che avevamo visto prima per le piastrelle, perché? Perché il legno è un materiale comunque vivo e quindi un materiale che tende a muoversi alle variazioni della temperatura e dell'umidità ambiente e quindi ha quella che viene chiamata una forte forza di strappo. È quindi importante che il supporto su cui venga incollato il legno sia in grado di resistere a questa forza di strappo e il fibrocemento lo è. In ultimo abbiamo una soluzione, diciamo, che rende possibile la posa di qualsiasi tipologia di finitura. Questa che soluzione è? È la realizzazione di uno strato di circa 2-3 mm di una specifica resina bicomponente che serve appunto ad andare a dare una perfetta planarità di tutto il pannello, a dare uno strato che sia omogeneo, che sia resistente, che abbia un'elevata resistenza allo strappo, su cui poi a quel punto è possibile andare ad incollare qualsiasi tipologia di pavimentazione, dai parquet ai piastrelle di formati particolari, mosaici e tutto quello che si vuole, senza alcuna limitazione. Addirittura è possibile andare a realizzare una resina che sia direttamente anche la finitura della pavimentazione, quindi avere già un pavimento finito in resina.